Ciorma, questo silenzio cos'è? Sveglia, tutti a rapporto da me Spugna, pendaglio da forca, possibile che nessuno si muore Ma sono noi comandanti, di questa luridana Sono, non sono il capitano, un ceno E allora quando vi chiamo Lasciate tutto e correte, fate presto perché Che arriva tardi lo sbrano Avanti che mi dà, notizie di Peter Pan Lo voglio vivo però, quando lo acchiappo non so che cosa gli farò Grazie a tutti! Grazie a tutti!